I figli sono come gli aquiloni. Passi la vita a cercare di farli alzare da terra. Corri e corri con loro fino a restare tutti e due senza fiato. E tu rappezzi e conforti, aggiusti e insegni. Li vedi sollevarsi nel vento e li rassicuri che presto impariranno a volare. Infine sono in aria. Gli ci vuole più spago e tu seguiti a darne. E ogni metro di corda che sfugge dalla tua mano, il cuore ti si riempie di gioia e di tristezza insieme. Giorno dopo giorno l'aquilone si allontana sempre di più. E tu senti che non passerà molto tempo che quella bella creatura spezzi il filo che vi unisce e si innalzi come è giusto che sia, libera e sola. Allora soltanto saprai di avere assolto il tuo compito.